tutto è ritmo, la vita è ritmo, no? Quindi se capisci il tuo di ritmo, sei connesso, capisci la tua frequenza, stai in armonia. C'è un elemento di velocità, cioè andare ad una determinata velocità, lo puoi fare, ma ci vuole lo strumento giusto. Allora questo tipo di lavoro, il lavoro dell'anatomia, che è di fatto il mio linguaggio, pretende a un certo punto che ti dimentichi dell'arnese che ti permette da solo di andare un po' più veloce e che torni inevitabilmente all'uso del martello, dello scalpello, della raspa, di quegli strumenti che pretendono da parte tua una certa velocità. Ma la scultura, sai, è l'esercizio del togliere, no? Quindi affinché qualcosa emerga tu devi lavorare per sottrazione. Molti chiedono quando è che sai che ti devi fermare, che sei arrivato. Lo sai, se dai fiducia alle tue percezioni, no? Se pratichi, diciamo, un'attenzione estetica rispetto alla verità delle forme. Sto anche iniziando a pensare a come spostarla, perché non sarà facile. Per fortuna lavoro con persone come Massimo. Iago l'ho conosciuto qualche anno fa, non ricordo esattamente quanti anni siano passati, però proprio qui in questo spazio, che era un vero cantiere quando venni per la prima volta. Il fatto che ci siamo intercettati, ci siamo ritrovati, secondo me è una cosa bella. Io mi sento arricchito della sua presenza nel nostro lavoro. Rimasi molto colpito non solo dalle opere, rimasi molto colpito anche dal personaggio. E poi è una persona che ha un'esperienza, una sensibilità in ambito artistico assoluta. Quello che Iago fa è richiamare degli argomenti che sono terribilmente attuali, ritrarre un David al femminile in un momento in cui si parla molto della condizione della donna, penso che sia un passo importante e soprattutto rifare un'opera così grande e così impegnativa come quella che lui sta facendo. Quindi è come dedicare tanto di sé alla donna. In questo museo non si viene a vedere la bellezza, da questo museo si esce secondo me arricchiti. La David messa in uno spazio come questo esalta sicuramente sia lo spazio, ma esalta anche l'animo delle persone che vengono a vederlo. È bello condividere le idee e vedere come ci si ritrova poi nello stesso percorso in modi diversi. Un grande professionista, veramente un grande professionista. Vedi, tra questa parte e questa parte, qui c'è una leggerissima variazione d'ombra, perché siamo ancora sotto. Ma questo che sto facendo serve per vedere quanto sono bravo a colorare con le matite. Quando passo la pietra, dove rimane il colore vuol dire che c'è un avvallamento della superficie. Quindi se io adesso faccio così, vedi? Questi punti qui, questi punti c'è
c'è un dislivello, che vuol dire che devo abbassare tutto il resto affinché quelli emergano. Un lavoro al contrario quello del mare, un lavoro completamente al contrario. Bello, eh? Suona come le cose sane. È un suono che racconta la sostanza di questo materiale, che sembra impenetrabile, ma sa essere anche fragile come il cristallo. E che se lo tratti bene si lascia penetrare con grande dolcezza, no? Io sono innamorato di quello che faccio, quindi mi sveglio e ho il desiderio, no, di mettermi in moto, di arrivare qui e di scoprire, perché ogni giorno è una scoperta, ogni giorno che tu sei il creatore della scoperta alla quale partecipi. Pensa che roba incredibile, no? Che privilegio unico. E bisogna lottare, quando uno riconosce che si è protagonisti di questo privilegio, bisogna lottare per tenerlo in vita. Le mie giornate sono fatte in continuazione di cose che vanno in un modo, in un altro. La costante è questo. E poi succede tutto il resto. È impensabile che nella mia giornata, dall'inizio alla fine, sia il prosieguo di una linea tracciata perfettamente dall'inizio alla fine, che è quella. Non è così. Quindi io in modo equanime sto lì, osservo le cose, nella mia testa le risolvo, partecipo emotivamente, ma comunque vado avanti.